Il colore ha il potere di influenzare direttamente l'anima. Si entra a Burano, una piccola isola poco distante da Venezia, e inevitabilmente si finisce per sentirsi di buon umore. I colori qui sono molto più che semplici sfumature cromatiche. I colori sono i veri abitanti dello spazio a Burano. Oggi passerò un'intera giornata immerso in questa tavolozza di colori a cielo aperto e mi farà compagnia la mia GFX50R e soprattutto il nuovo GF 50mm F3.5R LMVR. A Burano il tempo si è fermato, i panni vengono ancora stesi sui fili tra le case. I bambini giocano a palla nei cortili, i ritmi sono lenti e l'isola regala un vero e proprio viaggio nel tempo. Realizzerò una sequenza di scatti di street photography per riscoprire la silenziosità e la lentezza dell'isola. Un'isola fatta di leggende, di pescatori, di case colorate. Burano è una delle 10 città più colorate al mondo. La leggenda narra che le case siano di colori sgargianti perché i pescatori potessero riconoscere le loro abitazioni al loro rientro, anche in presenza della nebbia, sempre molto fitta in queste zone. Il nuovo GF 50mm è un'ottica discreta, compatta. Ci consente di fermare il tempo senza che i soggetti accanto a noi se ne accorgano. Ci consente di restituire una storia. Con quest'ottica abbiamo la possibilità di portare l'eccellenza in viaggio. La cosa che più mi affascina di quest'ottica è l'autofocus ad altissima velocità. È un'ottica silenziosa e allo stesso tempo anche molto precisa. Il nuovo GF 50mm pesa 335 grammi ed è l'ottica più leggera e più compatta della serie GF. Le dimensioni sono estremamente contenute. Ha un ingombro di 84 x 48mm. Sembra quasi impossibile poter fare street photography con una macchina large format, ma in accoppiata a questa ottica è possibile portare per strada il top della qualità, senza compromessi di velocità e immediatezza. Passeggiare per Burano è stato un ritorno alla semplicità. Siamo così abituati al superfluo da non riconoscere più l'essenziale. Il nuovo GF 50mm è l'ottica perfetta con cui documentare la meraviglia dell'essenzialità.